Ancora tu In questo autunno di foglie disperse, sei ancora tu a parlare al mio cuore, a far tremare il mio labbro che parla quando affondi nei miei i tuoi occhi, ricamati come bianca risacca del mare. Sei ancora tu a farmi da velo di fronte il frastagliato crinale argentato di ulivi, a spezzare la linea del superbo orizzonte, ovi lontano se leva il soratte dormiente. C'è il tuo profilo segnato nel tondo di quel cirro di latte che tocca la punta crociata del campanile della chiesa che svetta, al di sopra delle vecchie case del porco. Sei ancora tu, fanciulla di ieri e matura donna, dei giorni di questo presente che balbetta, al fiorire del giorno quando il merlo si stacca dal ramo del mandorlo ormai pronto a fiorire.